piace guardarti a occhi chiusi, mi piace. Ti sento respirare e mi manchi. Anche tu. Parli da solo? Eh? Con chi parli? Eh? Con nessuno. Invece sì, stavi parlando. Partire senza meta, ma con un desiderio preciso, la fuga. Così accade che Clarisse, sposa e madre di due bambini, una mattina se ne va di casa. Bisogna andare lontano molto. Bisogna andare lontano molto. Al marito Mark spetta di cercare un senso da spiegare ai figli, sgomenti, in piena formazione di identità e coscienza. No! Hai distrutto mamma! Hai buttato mamma! Forse tornerà o forse no. Oppure non è neanche partita Clarisse. Ciò che è certo è l'incedere del tempo tra immagini stampate su Polaroid e ricordi impressi nelle note di una musica eterna. Liberamente ispirato alla pièce teatrale Je reviens de loin di Claudine Galéa, Stringimi forte, in originale Serre-moi fort, è l'ottavo film da regista di Mathieu Amalric ed è il racconto destrutturato di un'assenza che lascia tracce profonde nella vita di chi è presente, senza mai perdere un'ambiguità sostanziale, ovvero se la fuga sia accaduta realmente o solo come proiezione mentale della protagonista. E se mamma tornasse, non tornerà mai. Tale doppia valenza di senso è giustificata dalla forma scelta da Amalric per questo suo nuovo lavoro, un film di fantasmi sul tempo e sul dolore della perdita, adattato ai codici del melodramma che rifiuta la linearità narrativa a favore della frammentazione immaginifica, chiaro rispecchiamento del tormento interiore della donna, di cui si rendono visibili i pensieri, i desideri, le paure e l'atroce sentimento di inadeguatezza verso l'amore che si dona e si riceve. Lo spettatore è dunque invitato a esperire la fragilità di un personaggio magnificamente scritto, così come appare posto nel limbo della consapevolezza di sé, con l'unica certezza che in tale flusso di coscienza non esistono rivelazioni, ma solo intuizioni ed emozioni. Con grande disinvoltura di scrittura e regia, Amalric conferma la sua statura di autore, capace di rielaborare le tracce dei maestri in una cifra e uno stile propri e originali.